A lui ci vuole la pettorina. Quindi dobbiamo mettere la pettorina? Sì, perchè non riesce, però aspetta. Quante voglio? Come non è lui? Eh, me lo tengo lo stesso, non fa niente. Datemelo uguale. Sì. Datemelo uguale. Segnami il cibo però, Anto. E non fa niente. Ormai è capitato. Sei stato fortunato senza sapere. Quante volte abbiamo fatto adozioni per cani così che segnavamo un cibo. Non è femmina il maschietto? Eh, non ho capito. È largo. Il nonnino è troppo bello. Sì, io lo adoro. Il nonno è tutta la vita. Sei femmina, Claudia? Sì. Oh. E' piattura. Non ce l'ho detto che ho detto. Non ti vuole da come il suddito all'estate di mamma. Nonno, e tu? Nonno. Io lo adoro. Sono innamorata del nonno. Nonno, vieni qua. Nonno. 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 Vuole andare? A Alvin. Eh, ai cuccioli, perciò. Non la lascio a chi. Ma hai chiesto qua così, no? Questa qui. Sì. Vuole tenere un po'. Quattro? Vabbè. 8, 5, 7, finale. Quindi è una femminuccia. Sì. Lo vediamo. Lo vediamo. Come trema un piccolino. che è uguale a lei. Non lo vediamo qui. ciao fammi vedere mamma mia ma tu sei proprio vecchiarella pure tu mi hai fatto invento un altro nome per un cammino quale? i cammini sembrano ma è vero le orecchie piccoline le orecchie piccoline com'è carina buonissima no questa amica non va bene vieni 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 cammina cammina bella è proprio bella bella si e poi è piccolina questa no ha 13 kg ciao ciao la zompetta ah ti do proprio la zompetta guardalo vai vai non ti preoccupare accovacciati fatti da la zompetta sei di strada? eh aspetta non ti vediamo aspetta un attimo ora quando è bellella vieni qua vieni che c'è? oh no no che c'è? dammi la zambina vieni nooo come dolce mamma mia come sei dolcina tu sei una pasticina sì mamma mia chiara vieni qua guarda proprio come faccio mi faccio qua vai vai è una pasticina vediamo se mi da la zampetta dammi la zampetta dammi la zampetta zia dammi la zampetta no tutta solo la zampetta e la zia chiara guarda la bellella sarà grande un po' più piccola di abbraccio eh eeeh media contenuta no contenuta no contenuta eh grazie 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 i i i